I Jarradi dal Forte Spaccascaglia vogliono testare la nostra forza, aiutano i draghi a respingere i loro assalti. I Jarradi dal Forte Spaccascaglia Ho vissuto per vederli tornare. Che le acque ti proteggano. Le isole si sono risvegliate. Per la razza dei draghi. Per la razza dei draghi. Per la razza dei draghi. Fortalda. Per la razza dei draghi. Per la razza dei draghi. Per la razza dei draghi. Isto il protagono. Per la razza dei draghi. Per la razza dei draghi. La razza dei draghi. Per la razza dei draghi. E', la razza dei draghi. Per i sales. Non sopperti, non sopperti. Non sopperti. Sono troppo distante. Prima d'avoir pere un pressante. Grazie a tutti. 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 No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il mio battaglio mi schiaccerò. Devo avvicinarmi. Fuoco in arrivo. Un'arma forciata appositamente. Un'arma forciata. Fuoco in arrivo. Fuoco in arrivo. Un'arma forciata. Un'arma forciata. Un'arma forciata. Un'arma forciata. Un'arma forciata. Grazie a tutti. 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 È fuori portata. Devo avvicinarmi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Prena la tua mano o assaggia le fiamme. Fiamme ardente! Grazie a tutti. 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 Le acque fluiscono di nuovo. Segui la via degli aspetti. Il nostro è un fardello solenne. Grazie a tutti. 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 Cosa hai da riferire? Servi con onore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.